La medaglia d'oro con un vantaggio assoluto davanti alla Canottieri, a Rolo per la terza posizione in corsia numero 1 c'è l'Urania, una gara ormai già scritta, nezza chiara con Murcarolo che fa grande la Liguria ma soprattutto inaugura questa giornata con un titolo italiano che spiana la strada su una stagione e un'altra giornata di successi. Sul traguardo si fermano anche una palata prima per poter festeggiare la sportiva Murcarolo campione d'Italia nel 4 di coppia Juniors maschile a seguire l'Argento alla Canottieri a Rolo con Vulcani Pietta, Zamborini, Timpanaro e Zappaterra bronzo a completare per l'Urania, Fossa, Frisoni, Corradino, Artuso e Leccese. I catalosi in sitia con Caprile Cantilon e Siracusa ancora una volta al centro del bersaglio. Sulla linea di premiazione 4 di coppia Junior maschile al terzo posto medaglia di bronzo Purania Riccardo Fossa Niccolò Frisoni Octavio Corradino Emanuele Artuso Alizio Leccele Al secondo posto medaglia d'Argento la Canottieri Stefano Vulcani Niccolò Pietta Enea Tamborini Alessandro Tintanaro e il timoniere Zappaterra 4 di coppia Juniors maschile la società sportiva Murcarolo Megandia Toro Lorenzo Caprile Pietrovizia con Samuel Cantilon e Andrea Di Catalosi e il timoniere oggi farà l'abbonamento segnatevi il suo nome Fabio Siracusa Grazie